Vediamo ora come sia possibile analizzare i dati raccolti con Tracker direttamente dal software. Allora, partiamo dal grafico posizione-tempo che abbiamo già ricavato in precedenza e cliccando col tasto destro possiamo aprire la finestra analizza di analisi. Come vedete, in questo momento abbiamo questo strumento dati nel quale abbiamo sulla destra le tabelle coi dati, Row dire semplicemente il numero del dato da 0 in avanti e T, X e Y. Possiamo scegliere cosa mettere sull'asse della scissa e cosa mettere sull'asse delle ordinate. Noi chiaramente terremo sull'asse orizzontale il tempo e sull'asse verticale la posizione. Le Y, nel caso fossero accese, non ci interessano in questo momento. Possiamo anche togliere di mezzo le linee in modo tale da avere un grafico più pulito. Allora, l'idea qual è? Di cercare l'equazione. L'equazione che meglio si adatta ai dati è la cosiddetta funzione di FIT. Come vedete scritto qua sotto, FIT in inglese vuol dire adattarsi. Allora, qua possiamo scegliere diversi tipi di funzione di FIT, cubica, esponenziale, lineare. Chiaramente quella che vediamo è una retta, quindi sceglieremo lineare. Qua abbiamo l'equazione X uguale A per T, dove A sarà la nostra velocità e B sarà la posizione di partenza, quindi la posizione iniziale. Ecco, cliccando su AutoFIT, il software ci dà già i valori di FIT. Quindi sappiamo che il parametro A che corrisponde alla velocità, perché è il parametro davanti al tempo, è 2,3 all'incirca. Quindi per 10 alla prima, quindi sarebbero 23 all'incirca, 23 centimetri al secondo. Il punto di partenza è 7,397 per 10 alla 0, quindi 7,397 centimetri. Non solo, il software ci dà anche quali sono gli errori legati a queste due variabili. Quindi 1,5 per 10 alla meno 2 è l'errore legato alla velocità, è l'incertezza della velocità. Mentre invece 4,4 per 10 alla meno 2 è l'errore relativo alla posizione iniziale. Quindi in definitiva l'equazione che meglio si adatta e che è visibile con una linea che in questo caso è ricalcata dai dati, quindi non si vede più tanto, è semplicemente x, funzione di t, uguale 23t più 7,4.